Le Allegre Notte chiudono con Allegria, che è un brano di repertorio anche delle note in crescendo. Ne abbiamo due versioni, una con la base originale del Cirque du Soleil e un'altra che abbiamo messo su, anche questa a cappella, proprio per divertirci e cantare un po' senza strumenti. Vi facciamo ascoltare questa sera quella a cappella. Chi viene domani sente quella con la base, così ne approfittiamo anche per invitarvi domani al Palaterme alle 17.30. Bene, il mucchio in qualche modo si è composto. Ci state tutti, cercate di non schiacciarvi. Io mi metto qua. Allegria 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 Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.